aprire, chiudere dentro il piede, guardare a destra, volo punto, a mezzo passo sulla direzione, uno, due, tre, spazzolare, mezzo passo, IDJ, ago in fondo al mare, aprire il taglio, Shaco Bay. La chiamata, si chiudere dentro del piede, si chiudere dentro del piede, 3 3 3 3 3 3 3 4 5 5 5 5 5 5 5 5 6 6 8 8 10 11 11 11 12 12 13 13 15 16 16 15 16 16 17 18 18 19 20 20 20 20 20 20 20 22 21 22 22 23 22 21 22 22 24 25 25 22 25 25 26 26 26 26 27 28 29 26 28 29 28 30 30 30 31